Verso il fondo dell'anima, un bacio a occhi nudi, uguale ad una ragione per esistere. Possiamo come ieri aprire le vene dell'amore, sollevarci a vita senza tempo. Conosciamo le nostre carni a memoria, più di un alfabeto. Anche l'alba sa che ci svuotiamo caldi, come magma ricorrente. Al di là del piacere, sentiamo, respiriamo, sappiamo, la scalinata di un sentimento che ci trasforma in torrente.